Bentrovati. Ecco, in queste prime puntate abbiamo constatato come i rischi catastrofali siano degli eventi che possono capitare, che sono capitati e come diciamo la legislazione sia intervenuta e come sia nata la protezione civile. Ecco, abbiamo visto anche il servizio It-Alert che serve appunto per aiutare la popolazione a mettersi in salvo, avvisandola appunto di un pericolo, di un rischio imminente oppure che sta già avvenendo. Ecco, la protezione civile, noi la conosciamo principalmente per gli interventi, che vengono effettuati, appunto in occasione delle, emergenze. Questo è un aspetto molto importante. Cosa fa la protezione civile sostanzialmente? Forse bisognerebbe partire, spiegando il bilancio dello Stato, in occasione delle emergenze. C'è una parte di denaro che, viene usata appunto destinata all'intervento di prima urgenza, c'è un'altra parte di denaro stanziata per il ripristino dei servizi essenziali, altra funzione importantissima, quindi sia per salvare le persone, ma sia quando parliamo di ripristino di servizi essenziali, dobbiamo pensare alle strade, alla corrente elettrica, ad esempio. E ovviamente poi ci sarà anche la questione dei privati e la vedremo tra poco, che dovranno anche mettere in sicurezza i propri beni. Pensiamo alle aziende. Ecco, per coloro che sono assicurati sui rischi catastrofali, non dimentichiamo anche quanto prevede il codice civile all'articolo 1914, che dice che l'assicurato deve fare quanto gli è possibile per evitare o diminuire il danno. Le spese fatte a questo scopo dall'assicurato sono a carico dell'assicuratore, quindi lo fissa la legge in proporzione del valore assicurato rispetto a quello che la cosa aveva al momento del sinistro, anche se il loro ammontare, unitamente a quello del danno, supera la somma assicurata. Quindi adesso poi qui viene descritto tutto l'articolo, però ecco, il salvataggio, mettere al riparo i beni assicurati cercando di danneggiarli il meno possibili, è uno dei punti fondamentali. Ovviamente avremo degli interventi effettuati dalla protezione civile e tra poco vedremo anche quali, in particolare soprattutto nei casi di alluvioni, eccetera. Poi vedremo anche che ci sono società private che effettuano il salvataggio dei beni e porteremo un'esperienza. Ora, dove noi dovremmo teoricamente prendere ogni evento catastrofale e rapportarci a quell'evento. Io credo che negli ultimi tempi un aspetto rilevante sia diventato siano diventate le spese per la messa in sicurezza sia a livello nazionale, tra un po' vedremo, durante gli eventi alluvionali. Andiamo a vedere insieme ad esempio queste slide. Alcuni degli interventi durante appunto gli eventi alluvionali è il posizionamento di sacchi di sabbia. Ecco, sposto la mia immagine così si legge meglio. Ad esempio il posizionamento di sacchi di sabbia, qui lo vediamo all'ingresso, questo molto probabilmente è un'attività commerciale, vengono messi di questi sacchi di juta, oppure possono essere canapa, tela, propilene o materiali simili. Questi sono riempiti di sabbia o terreno che permettono di proteggere temporaneamente, qui stiamo vedendo delle soluzioni temporanee, per fare in modo che l'acqua non entri. Questo sistema è di derivazione militare, questi sacchi non costa tanto acquistare questi sacchi, anzi sono molto economici perché alla fine si tratta sono sacchi di juta con dentro sabbia o del terreno.
Diciamo che l'aspetto quindi sono economici, questo è l'aspetto positivo, ma pesano tanto, questo invece è l'aspetto negativo, il fatto che pesino significa che il posizionamento ovviamente richiede più tempo. La Protezione Civile di Pisa, ad esempio, è solita immagazzinare sacchi di sabbia in magazzini. Una soluzione, ecco, significa aver già questi sacchi, quindi da questo punto di vista riducono i tempi di risposta, un po' meno sul posizionamento. Ecco, le dighe fatte di sacchi di sabbia non possono sopportare lunghi periodi operativi, perché l'azione dell'acqua e gli eventi atmosferici possono causare il loro deterioramento. Quindi caso di acque soprattutto inquinate, pensiamo a idrocarburi o liquami, fenomeno abbastanza comune durante le alluvioni, lo smantellamento della diga è ancora più complicato, perché le procedure di smaltimento devono essere adeguate. Questi rifiuti, assorbendo la sabbia all'interno, diventa un rifiuto tossico, pericoloso. Insomma, potrei fare la battuta che non possiamo metterla col sacco nero del lunedì, col sacco indifferenziato del lunedì. Poi abbiamo un altro sistema, le dighe riempite di terra. Ecco, questa opzione è differente da quella precedente, perché in questo caso siamo di fronte a, diciamo, delle dighe più compatte e che hanno una forma spesso cubica o parallelepipeda, parallelepipeda, e vengono riempiti con sabbia, limo di fiume, terra o sabbia. Ecco, per come sono formate, si riescono a fare dei muri, delle dighe più alte, e riescono a resistere in maniera più forte rispetto alla soluzione che abbiamo visto precedentemente. Una terza soluzione riguarda, sempre stiamo vedendo una soluzione d'urgenza, i sacchi riempiti con materiale speciale. In questo caso non si usa la sabbia, ma si usano dei materiali innovativi studiati apposta, che quando asciutti hanno un peso inferiore a un sacco di sabbia, quindi vuol dire che, capirete, il trasporto diventa più facile. Certo, costano di più perché il materiale all'interno non è semplice sabbia, ma è materiale speciale, e quando immerso in acqua assorbe di più. Anche il materiale, infatti, all'interno è idrofilo. Dopo l'uso, solitamente per un periodo non superiore a 3 mesi, lo smaltimento è quello dei rifiuti domestici. In questo caso hanno questa particolarità che li rende, diciamo, che li rende meno, tra virgolette, inquinanti. Il materiale esterno è di plastica e anche se a contatto con materiali inquinanti può essere anche riutilizzato per attività di giardinaggio. Andiamo a vedere una soluzione. Queste sono tutte soluzioni temporanee adottate nell'emergenza, quindi sono temporanee. Quindi stiamo parlando sostanzialmente di sistemi di protezione che vengono, diciamo, adottati nel momento dell'emergenza. Qui abbiamo questi tubi che vedete nella foto, la foto è molto simile a quella successiva che riporterà contenitori d'acqua. Questi sono contenitori d'aria, adesso provo magari a eliminare il logo, eccolo qua, che così vediamo meglio. Questi sono contenitori d'aria. Sono dei tubi sostanzialmente realizzati in materiali plastici che vengono riempiti d'aria. Ovviamente qui ci vuole un compressore, perché devono continuare a essere riempiti d'aria, perché in relazione alla temperatura esterna, alla variabilità atmosferica, non si devono gonfiare, se no non realizzerebbero il proprio obiettivo di contenere l'alluvione, l'inondazione, insomma gli allagamenti. Ecco, quindi va verificato, come dicevo, serve un compressore o dei compressori che li tengano sempre aerati internamente per mantenere il gonfiaggio, quindi deve esserci un alimentatore compresa corrispondente alla spina, appunto, del meccanismo, oppure può essere utilizzato un generatore di corrente.
corrente. Ogni tubo può essere collegato ad altri in modo da formare lunghe file di difesa, sono completamente mobili, relativamente leggeri e rapidamente implementabili, perché ovviamente noi li installiamo sgonfi per poi essere gonfiati. Ecco, qui bisogna fare però particolare attenzione nella posa e soprattutto devono essere posizionati diciamo su superfici stradali, ecco, non sono ideali sull'acqua perché galleggiano facilmente e non permettono di realizzare l'azione per il quali sono utilizzati. Quindi cosa fare sull'acqua? Ecco, usare una soluzione diciamo parallela che è quella appunto dei contenitori d'acqua. In questo caso vediamo questi tubi particolari sono costituiti da materiali plastici flessibili, ma per le operazioni di riempimento ovviamente hanno bisogno d'acqua, non più di aria, e pompe anziché compressori d'aria. Quindi sono normalmente adatti, come dicevamo, per linee di difesa vicine all'acqua. Hanno bisogno di un ancoraggio comunque al terreno, e questi contenitori sono più pesanti rispetto a quelli d'aria perché, come dicevamo, possono resistere maggiormente al flusso d'acqua. A causa delle dimensioni e della pesantezza delle barriere, l'installazione è un po' più lenta e impegnativa da un punto di vista tecnico. Anche questo noi dobbiamo tener conto di questo, perché ovviamente stiamo parlando di un momento di una situazione di emergenza, dove abbiamo visto quanto le tempistiche siano molto importanti. Questi sono altri contenitori rigidi, si tratta di serbatoi rigidi che vengono fissati al terreno e riempiti d'acqua. Ecco, questi hanno un po' il difetto che non garantiscono molto in termini di altezza, sono moduli non sovrapponibili. Ecco, questi noi abbiam visto un po' come dire, quelle che sono le varie soluzioni adottabili. Ce n'è ancora una, scusatemi, mi stavo dimenticando, ecco le barriere autogonfiabili, questa è ancora un'altra soluzione. Queste barriere praticamente vengono messe sul terreno sgonfie e agiscono, abbiamo scritto, come le vele con l'aria, cioè si attivano quando l'aria entra, cioè quando cosa vuol dire? Che se quel territorio non sta ricevendo ancora acqua, questa barriera rimane bassa. Come l'acqua comincia a penetrare sul territorio, l'acqua in entrata attiva una fodera impermeabile interna e fa sì che la barriera si alzi. Ecco, il vantaggio di queste barriere: sono un pochino più costose, sono facilmente trasportabili e non richiedono l'uso di pompe o compressori. Ecco, però c'è anche, questo lo vedete, anche la parte negativa, quello che è un po' il difetto, che anche questa soluzione non garantisce soluzioni di fronte a altezze d'acqua significative. Ecco, abbiam visto, spero che vi sia piaciuto anche per rendere un po' pratico il discorso. Diventa molto importante comunque la fase del soccorso, ovviamente la protezione civile conosce molto bene queste soluzioni. Dopo può essere che nei territori ovviamente non esistano tutte queste soluzioni, ma si adottino quelle, diciamo, che sono ideali a seconda del territorio dove si trovi, se c'è il mare, se invece non c'è il mare, anche in base al tipo di spesa o al denaro a disposizione appunto per implementarle. Certamente il lavoro della protezione civile è un lavoro molto importante. Va detto tuttavia, non bisogna mai dimenticare che anche il rischio, che gli addetti devono stare attenti, soprattutto in caso di alluvioni, anche al rischio sanitario. Nelle aree colpite da alluvioni, infatti, può aumentare, possono essere delle rotture di tubazioni, quindi
acque chiare, ma anche diciamo acque nere, acque stagnanti, ci possono essere industrie con presenza di liquami in zona o sistemi fognari danneggiati. Ed ecco che qui nasce anche un rischio importante, che è quello, il rischio sanitario. Ecco perché anche la presenza degli addetti sanitari è molto importante in queste situazioni, ed è molto importante che la gente non sia spinta solo da un sentimento di aiuto, ma che quando desidera offrire aiuto comunque non ingigantisca il problema, perché magari è impreparata nel farlo. E questo un po' è avvenuto in occasione dell'alluvione di Valencia, perché molti cittadini lodevolmente hanno aiutato, ma lo hanno fatto senza esserne preparati. Addirittura, vi faccio vedere questa slide, addirittura persino la protezione civile, guardate, ecco, vedete come è intervenuta. Qui bisogna stare attenti, perché nelle zone in cui i sistemi fognari sono danneggiati aumenta il rischio di trasmissione di malattie come l'epatite A, ad esempio. Per questa ragione è opportuno evitare il contatto con le acque stagnanti, che potrebbero essere anche contaminate anche da cadaveri umani o animali. Noi, se ci ricordiamo, a Valencia possiamo dire che il bilancio è andato bene. Se vi ricordate, in quell'autorimessa del centro commerciale si ipotizzava che ci fossero tantissimi morti. Fortunatamente non è andato così. E poi durante le inondazioni le inondazioni sono associate anche all'aumento di malattie trasmissibili da insetti. Per tutte queste ragioni vanno indossati assolutamente pantaloni e camicia anche a maniche lunghe. E poi va considerato anche il rischio di rilascio di sostanze chimiche o pericolose dovute appunto a danneggiamenti di edifici e di infrastrutture. Quindi importante anche l'uso di maschera, guanti. Ecco, le fotografie testimoniano che gli interventi della Guardia Civil spagnola non erano, diciamo, rappresentano degli operatori che sicuramente, pur avendo agito lodevolmente, non erano preparati, e se magari potremmo aspettarcelo dalla gente comune, sicuramente non da operatori della protezione civile. Io vi invito a guardare anche invece qual è la differenza degli operatori che invece intervengono in Italia, e questo è una lode che rivolgo alla protezione civile italiana. Parlavamo dell'intervento appunto della protezione civile in occasione delle emergenze. Ecco che parallelamente però noi abbiamo anche aziende privati che si ritrovano l'azienda allagata, macchinari allagati, macchinari, scusatemi, bagnati, ed ecco che qui intervengono spesso parallelamente o insieme alle compagnie assicurative le società di salvataggio, che sono società esterne alle compagnie assicurative, che aiutano appunto a salvare i macchinari, gli impianti elettrici durante appunto questi eventi. Diventa molto importante la loro azione, vedremo tra poco una testimonianza pratica appunto su una casistica accaduta recentemente, e che aiutano soprattutto la ripresa, perché se è vero che il danno diretto è importante, il danno indiretto che deriva da uno di questi eventi spesso è ancora più importante, il fermo dell'azienda, che di fatto la espone a perdite maggiori, e quindi intervengono per quella che viene definita una pronta ripresa, per diminuire il lasso temporale in cui l'impresa rimane ferma. Ma andiamo a vedere insieme il prossimo filmato. Piccolo fiume in Toscana inonda una piccola fabbrica di cappelli. L'imprenditore è molto coraggioso,
usa immediatamente i suoi impiegati e i suoi operai per cercare di pulire il più possibile il fabbricato. Ma c'è un grande problema. Il macchinario fondamentale di questa fabbrica, con un valore molto importante, non funziona e nessun produttore o fornitore di materiali è disposto in quel momento a intervenire su un macchinario così compromesso. Viene chiamata la nostra azienda, comincia a lavorare, porta un laboratorio mobile, il macchinario viene smontato in tanti pezzi e viene bonificato ogni pezzo con la sua tecnologia. Risultato finale, bonifica riuscita, intervento durato 15 giorni con un costo di 9.000 euro completamente rimborsato dall'assicurazione. Quindi grande successo sia per il costo contenuto sia per la business interruption ridotta al minimo possibile. Il macchinario ha un valore molto importante, circa 70 milioni, e soprattutto se si fosse lasciato il macchinario non bonificato per tanto tempo, i fenomeni corrosivi sarebbero cresciuti e si rischiava per davvero di dover sostituire tutto il macchinario, con grande aggravio di costi, ma soprattutto con un'azienda che per tanti mesi avrebbe interrotto la propria produzione e quindi chissà se avrebbe mai ripreso il proprio lavoro. Il tempo, soprattutto nell'alluvione, è veramente un grande nemico, perché l'acqua normalmente è sporca, piena di detriti e i detriti facilitano la corrosione delle parti meccaniche ed elettroniche dei macchinari. Inoltre l'acqua genera il fenomeno del pitting, che è un fenomeno di formazione di microcrateri nelle parti meccaniche dei macchinari che cambiano di molto le tolleranze degli impianti e quindi sono fenomeni che non si vedono a occhio nudo ma che partono tendenzialmente dopo 48 ore dall'allagamento. È quindi fondamentale intervenire immediatamente con attività di salvataggio. Per quasi tutte le compagnie di assicurazione noi abbiamo l'obbligo di intervento entro 4 ore in tutta Italia, isole comprese. Chiaramente il primo intervento è solo un intervento di salvataggio, dopodiché l'intervento di risanamento viene pianificato con calma, ma tendenzialmente la durata media di un intervento di risanamento è tra i 15 e i 20 giorni. Quando affrontiamo macchinari complessi, soprattutto dopo un'alluvione, occorre avere la competenza per capire fin dove l'acqua è entrata all'interno del macchinario e quindi qual è il livello di smontaggio necessario per rendere il macchinario di nuovo funzionante. Un caso classico che purtroppo ci capita spesso è che un imprenditore, anche quando capitano alluvioni, prova a riaccendere i macchinari dicendo vediamo se funziona. Questa è la cosa peggiore che un imprenditore può fare per rovinare le proprie attrezzature. E gli imprenditori hanno l'illusione del controllo, pensano che siccome conoscono molto bene tutto della propria azienda, tutti i dipendenti, tutti i macchinari, a volte addirittura tutti i bulloni che io ho nel mio magazzino, pensano di avere tutto sotto controllo. Ma è esperienza nostra, ahimè, che molto spesso può accadere qualcosa al di fuori della nostra azienda, come per esempio un piccolo fiume che esonda, che magari era stato dormiente per decenni, che può inficiare in modo molto grave la vita della propria azienda. Il settore, per affrontare e gestire un rischio da evento naturale, deve sostanzialmente fare due cose. La prima, in un momento tranquillo, quando ancora non è accaduto nulla, cominciare a domandarsi: sono pronto ad affrontare i rischi tipici di queste fattispecie? Noi sappiamo molto bene dalla nostra esperienza che anche piccoli rivoli che sono vicini alla propria azienda, che magari per decenni sono dormienti, a casi fondamentali di grandi alluvioni o grandi problemi, possono diventare improvvisamente una cosa grave per la propria azienda. Quindi oggi ci sono tante domande, il cosiddetto risk assessment, rispondendo alle quali si ottengono delle votazioni e queste votazioni dicono tanto della capacità dell'impresa di essere pronta. Quando un evento accade bisogna sostanzialmente fare tre cose. La prima è il salvataggio. I primi interventi di salvataggio, soprattutto attraverso l'utilizzo di deumidificazione ad assorbimento chimico, attraverso dei cellophane che noi chiamiamo cocoon, opportunamente creati per insufflare aria secca, per eliminare prima possibile l'acqua in eccesso, oppure degli oli filmanti che vengono usati per proteggere le parti meccaniche ed elettroniche dei macchinari. E queste sono attività che vanno fatte immediatamente, io direi nelle prime 4, 6, 8 ore al massimo quando il danno accade. Poi ci sono le attività di
Bonifica che può essere la cosiddetta bonifica in senso stretto dei fabbricati, degli arredi, degli uffici, dei magazzini, degli attrezzi. E poi invece c'è la parte più complessa, che è il risanamento delle apparecchiature meccaniche ed elettroniche di un'azienda. Risanamento che richiede molto spesso il montaggio di laboratori mobili, l'utilizzo di impianti ad alta pressione per eliminare l'acqua in eccesso, richiede spesso smontaggi e poi rimontaggi professionali, e poi richiede sempre anche il collaudo finale fatto dallo stesso produttore del macchinario. 3 consigli che darei a un imprenditore, frutto anche dell'esperienza di tutti questi anni, sono: innanzitutto non aspettare che l'evento accada, preparati prima. Cosa vuol dire prepararsi prima? Sicuramente fare una seria analisi di rischio e poi fare manutenzione e prevenzione. La manutenzione è un costo che non si vede oggi ma che ha i suoi effetti nel tempo. Agisci prontamente quando un evento accade. E il secondo è non fidarsi del fai da te. Qui abbiamo visto in tanti anni di esperienza che a volte per far del bene si rischia di fare peggio. Il terzo consiglio è quello di chiudere il cerchio della protezione. Dopo l'analisi di rischio e dopo gli interventi rapidi dopo un danno, assicurarsi contro le catastrofi naturali permette di avere un completamento della propria attività e soprattutto una vera resilienza contro questi fatti così importanti come gli eventi naturali, che sempre di più dovremo affrontare con un'attenzione nuova. Io vi ringrazio e vi rimando alla prossima.